Sono Kiki e vi do il benvenuto sul canale. Qui si parla di arte e creatività applicata alla pittura delle miniature. Se non volete perdervi nessuno dei prossimi video che caricherò, vi ricordo che potete iscrivervi al canale cliccando il tasto iscriviti qui sotto. Ma ora direi di non perdere altro tempo e cominciare con il video di oggi. Ho già realizzato alcuni video dedicati al metallo non metallo, che ho raccolto in una pratica playlist. Quello di oggi sarà simile al bronzo e lo vedremo applicato ad uno scudo di gladiatore che fa parte di un mezzo busto di Loot Studios. Partire cercando delle immagini di riferimento e capirne i colori è molto importante, e questa che vedete è stata l'immagine che ho creato come ispirazione. Disponiamo quindi sulla wet palette i colori che compongono la scala cromatica. In altri video abbiamo visto che per i risultati più semplici basta un colore chiaro, uno scuro e uno cardine centrale. Qui invece faremo delle leggere variazioni ed è per questo che oltre al nero e al bianco e alla tonalità più calda centrale inseriamo anche un marrone freddo come il chocolate chipping e il sempre utilissimo avorio. Disporli in questo modo sul foglio ci aiuterà a lavorare in modo più ordinato e a non confonderci con i passaggi cromatici. Partire da una base scura, spesso nera, per il metallo non metallo è la scelta migliore. Qui la maggior parte della superficie sarà marrone, quindi ho optato per un marrone scuro come base. Prima di occuparci dei volumi e delle luci, possiamo creare un colore molto vicino al nero e con precisione scurire e dare ancora maggior profondità ad alcuni recessi tra le decorazioni e volendo anche nei graffi, anche se andremo a lavorarli meglio dopo. A questo punto siamo pronti a creare la prima luce, creando un mix equilibrato tra marrone caldo e aranciato e quello freddo, che poi scuriamo con una punta di nero. Otterremo un colore che si discosterà poco dalla base, ma che ci sarà utile per cominciare a mettere in evidenza i primi volumi. Quindi sul muso del leone, anche grazie alla luce che riflette sulla superficie, vediamo chiaramente che la parte superiore alta del muso, la fronte e le parti voluminose delle onde della criniera sono le zone da illuminare. Stessa cosa facciamo sulle parti concave e convesse rivolte verso l'alto delle decorazioni. Dato che lo scudo è cilindrico, illuminiamo delle colonne di luce lungo tutta la lunghezza. Creiamo quindi una versione appena più scura e con la punta sottile del pennello o uno più preciso ci accostiamo ad ogni linea di separazione e la integriamo meglio con il fondo scuro tramite piccolissimi trattini. In questo caso non vogliamo una superficie splendente come per certi metalli, quindi possiamo anche integrare questo tipo di sfumatura veloce. Lasciamo appena intravedere la base scura nei recessi e poi creiamo questo passaggio intermedio con le linee accostate, più corte o più lunghe in base alla zona da coprire. A questo punto siamo pronti a creare luci più intense. Sulla wet palette uniamo quindi come prima i due marroni che schiariamo subito un po' con l'avorio e al quale poi aggiungiamo più o meno marrone caldo e aranciato fino a raggiungere il colore desiderato. Collochiamo questo colore all'interno delle aree segnate prima, ma sempre restringendo le zone. Questo che stiamo posizionando è effettivamente il mezzotono, ovvero il colore reale del nostro metallo, e di conseguenza dovrà coprire la maggior superficie, di più rispetto a luci e ombre. Non dobbiamo coprire i passaggi precedenti, né dovremo coprire questo con le luci chiare che metteremo dopo. Intensifichiamo i riflessi verticali anche solo tramite uno sketch veloce per identificare l'alternanza luci e ombre.
Per creare maggiore varietà cromatica sulla parte laterale, che poi verrà rivolta verso l'alto, mischiamo i due marroni ma creiamo una tonalità più fredda, con una maggiore parte di chocolate chipping. In questo modo abbiamo un colore simile ma che perde parte della sua componente arancione e facciamo un lavoro simile a quanto fatto dall'altro lato. Abbiamo quindi creato uno sketch dei volumi. Creiamo quindi una versione appena più scura di quello caldo di prima e lo alleggeriamo a velatura per sfumare gli stacchi. Quindi aggiungiamo un pochino di acqua, lo diluiamo appena, eliminiamo la gran parte del colore sul pennello e otteniamo una consistenza leggera ma molto controllabile. Dato che vogliamo un risultato più grezzo del solito, copriamo gli stacchi sempre con piccolissime linee sottili. Così facendo otteniamo comunque un risultato abbastanza sfumato. Facciamo lo stesso anche dall'altro lato, ovviamente ricreando una versione appena più scura del colore di quell'area, oscurendo e alleggerendo solo una parte di quello usato se si ha paura di non riuscire a ricrearlo correttamente. Ora che abbiamo le sfumature più grezze, possiamo prendere il colore principale, alleggerirlo ancora di più fino a ottenere quasi un glaze e con questo ripassare su tutti i passaggi appena fatti, ma anche sulle aree di appartenenza, e così facendo uniformare leggermente queste differenze cromatiche. Facciamo lo stesso anche dal lato del colore diverso. A questo punto siamo pronti a creare dei riflessi e per questo creiamo un mix chiaro ma molto meno carico a livello cromatico rispetto a prima. Con questo e un pennello sottile creiamo i profili di tutti gli elementi sui quali si rifletterebbe la luce e inseriamo dei riflessi anche all'interno delle aree evidenziate prima, ma sempre restringendo l'area. Stiamo via via creando l'illusione dei riflessi, quindi facendo caso alla forma sferica, curva o cilindrica di ogni cosa, restringiamo raccogliendo le luci, senza dimenticarci mai dei profili che servono per creare divisione tra le zone. Dal lato del colore più chiaro facciamo lo stesso come prima con una versione sempre meno arancione del colore e otteniamo quindi uno sketch delle luci. Ammorbidiamo appena le linee di stacco dei punti in cui la superficie è più ampia, mentre lo lasciamo netto nei punti più sottili. Passiamo quindi al bianco puro, con il quale, in modo molto preciso, inseriamo piccoli punti o tratti di luce, sempre all'interno delle aree di prima, così che si raccolga tutta la luce in quei punti. Come detto, dovranno essere pochi, non sovrastare il resto e serviranno a far risaltare tutto il lavoro fatto prima.
Finiamo quindi di decorare tutti gli ornamenti dello scudo e mettiamo in evidenza anche i profili dello scudo stesso, soprattutto quelli rivolti verso l'alto. Ma per spezzare la superficie piatta dello scudo e inserire o enfatizzare i graffi, andiamo con il bianco sottile e appena meno coprente a evidenziare la linea inferiore. Così sembrerà un bordino appena sporgente, che si può anche simulare se non fa parte della scultura. Poi con il nero non coprente al 100% facciamo il contrario e coloriamo una linea appena sopra ad ognuna di quelle chiare, a simulare la profondità del graffio. Ecco quindi come appare questo scudo una volta finito, sul quale abbiamo creato l'illusione di una superficie di bronzo con la tecnica del metallo non metallo, sempre in una versione semplificata. E con questo si conclude anche il video di oggi. Sono curiosa di sapere cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Io come sempre vi ringrazio di aver visto il video fino alla fine, vi do appuntamento al prossimo e fino ad allora siate creativi.